MAMMA MAMMA vorrei una colazione leggera ma decisamente invitante che posso coniugare la mia voglia di leggerezza e golosi... Che cazzo, è la lesbica, la lesbica, la lesbica lesbica non ci ho fatto i soldi lesbica Porco dio, porco dio, porco dio, porco dio, porco dio, porco dio porco dio, porco dio, porco dio, porco dio, porco dio, porco dio porco dio, che puzzo, che puzzo Bruno, Bruno Buccaterina Grazie a tutti.